Se non lo siamo per i servizi, lo siamo per il sole. Olidu, portale di prenotazione di case e appartamenti vacanza, tra i più noti d'Europa, ha analizzato le principali 50 località italiane sulla base delle ore di sole media al mese, indicando inoltre anche la temperatura media e il prezzo medio delle case vacanze. Domina questa speciale classifica la Sicilia, a risultare la principale città italiana con il maggior numero di ore di sole è infatti Siracusa, poi c'è Catania, Messina, Reggio Calabria. Al quinto posto, prima città settentrionale della graduatoria, invece si piazza Genova. Nelle successive posizioni a completare la top ten ci sono Cagliari, Taranto e Palermo. Che essere al nord non significhi necessariamente avere poco sole è confermato dalla presenza di Bolzano. Al nono posto, la città del Trentino Alto Adige e la seconda città del nord Italia in classifica, precedendo moltissime località meridionali. Trento e ventiduesima. Roma si attesta un buon quattordicesimo posto, precedendo Napoli al quindicesimo. Bari, diciassettesima, precede di due posizioni Torino, che si attesta al diciannovesimo posto. E Milano? Bisogna scorrere fino in fondo della classifica per trovare la città della Madunina, al trentanovesimo posto. Ancora più in basso è Firenze, addirittura quarantaduesima, in fondo alla classifica Campobasso e tra le non settentrionali quella più in basso. Poi ci sono Udine, Trieste, Bologna e Forlì. Chiude la graduatoria a Osta. La classifica è stata stilata estraendo il numero medio di ore di sole al mese in ogni città per gli anni dal 2009 al 2021 disponibili sul sito World Weather Online. Sono state prese sotto esame le 50 principali città italiane, le 47 più popolose, con l'aggiunta dei tre capoluoghi di regione non rappresentati tra le prime 47 già selezionate, ossia Potenza per la Basilicata, Campobasso per il Molise ed Aosta per la Valle d'Aosta, in modo da rappresentare il più possibile l'intero territorio nazionale.